segreto alla mia amica ho detto un segreto ho detto che mi ero innamorata di te e che già eri di un'altra non mi ha detto niente e poi lascialo andare quante ansie e angosce quanto dolore per un amore sbagliato quanta sofferenza quando mi parli di lei dei tuoi viaggi con lei delle passeggiate con lei vi ho visti uno accanto all'altra passeggiare per la città che tristezza scoprire la realtà quando ci siamo incontrati non dovevi dirmi esci con me perché eri già di un'altra sei stato gentile con me e parlavi così bene che mi sono subito innamorata di te dopo ogni appuntamento ero felice perché stavo bene con te ma poi soffrivo per me per lei non dovevi dirmi esci con me